Alléluia, Cristo mi salvò. Alléluia, Cristo mi salvò. Alléluia, Cristo mi salvò. Canto gloria, alleluia, Cristo mi salvò. Sulla croce Cristo mi salvò. sulla croce Cristo mi salvò. Sulla croce Cristo mi salvò. Canto gloria, alleluia, Cristo mi salvò. col suo sangue, Cristo mi salvò. col suo sangue, Cristo mi salvò. Con suo sangue Cristo mi salvò. Canto gloria, alleluia, Cristo mi salvò. Amen. Signore, noi siamo radunati nel tuo santo nome per lodare te che sei Dio e Signore. Oggi più che mai noi scegliamo di servire Cristo. Oggi più che mai il Signore ci chiama a denunciare, amen, quello che dice l'Apostolo Paolo, che è anche vergognoso dire che costui quello che fanno nel segreto. È anche vergognoso dire quello che fanno questi qui nel segreto. Ma bisogna denunciarla perché viene la luce. Amen, alleluia. E quando noi denunciamo dobbiamo essere pronti, perché anche loro non ci lasciano denunciare. Amen, alleluia. Noi siamo andati in un luogo per evangelizzare e quel luogo non vuole. C'è un posto anche così nella Bibbia, adesso non mi ricordo. Amen, alleluia, che non vogliono. Loro vogliono la loro sporchizia. Loro non vogliono dare la loro sporchizia a Cristo. Amen, alleluia. È spirituale, fratelli e sorelle. È spirituale. Non vogliono, loro gli va bene così, ma noi vogliamo dire no, noi vogliamo ravvederci, noi vogliamo cercare la faccia di Dio mentre Egli si lascia trovare, perché arriverà il momento che Dio non si lascia trovare. Noi siamo radunati nel nome di Gesù, che tutto ciò che è spirito umano o spirito di famiglia, amen, con tutto l'amore noi combattiamo non contro carne e sangue. Amen, alleluia. Filippesi 2 dice: io e te combattiamo contro le forze spirituali. Voglio leggere con te perché noi diciamo tutto ciò che è spirito umano, amen, spirito che hanno mandato per seguire me e te siano arrestati ora, perché noi lo spirito che vogliamo e desideriamo è lo Spirito Santo di Dio. Se sei d'accordo dammi un buon amen. Tutto ciò che è spirito umano, spirito di famiglia, ogni qualsiasi spirito che siano arrestati ora nel nome di Gesù, perché vogliamo essere liberi per adorare colui che ci ha reso liberi. Giovanni 8:36 dice: se il figlio vi farà liberi sarete veramente liberi. Dice: il nostro combattimento infatti non è contro sangue e carne, ma contro i principati, contro le potenze, contro i dominatori di questo mondo di tenebre, contro le forze spirituali della malvagità che sono nei luoghi celesti. Questi sono i nostri combattimenti, non è contro carne e sangue, ma c'è un combattimento, amen, alleluia. Allora se io combatto su di te, se noi guardiamo i combattimenti in TV, anche quando c'è la guerra, i soldati mandano degli agenti per seguirci, per sapere cosa ci piace, dove facciamo la spesa, tutto di noi. Ma noi vogliamo dire in quest'ora che tutta questa spazzatura sono arrestati, perché Eliseo dice che coloro che sono con noi sono più numerosi di coloro che sono contro di noi. Allora noi chiamiamo l'intervento attraverso il nome di nostro Dio Gesù, l'intervento di coloro che sono numerosi, che vengono ora liberare, arrestare, permettetemi di dire, i carabinieri spirituali, che possono arrestare i militari spirituali. Amen. Gli angeli militari, gli angeli carabinieri, gli angeli vigili escono ora. Nome di Gesù, che sono arrestati i malvagi, spiritualmente parlando. Nome di Cristo Gesù, che fanno piazza pulita, perché noi vogliamo, amen, alleluia, lo Spirito Santo, vogliamo Abba Padre, amen, alleluia. Vogliamo dire: chi è morto è morto. Siamo stanchi che prendete le loro immagini. Chi è morto è morto. Chiediamo che siano arrestati tutti, spirito di famiglia, tutto questo sia arrestato dai militari, gli angeli militari ora. Nome di Cristo Gesù. Noi siamo radunati nel nome di Gesù. Vogliamo adorare chi? Vogliamo adorare il Papà attraverso il nome di Gesù, guidato dallo Spirito Santo di Dio. Amen. fuori tempesta a pretesa d'un comando, qualcuno nero diventare tutto bianco, voglio avvicinarsi a Dio che così alto, e noi
si può, poi c'è con catturare luce e colore, colore della prova trasformarsi in sole, vuole tempesta senza andare dove vuole. Io credo nel suo nome tutto è possibile. Oh. Può essere sentire con il primo pianto, può correre il suo Dio non essere più stanco, può il mondo ascoltare il suono del suo canto. Nel nome suo si può, può Tempio essere rialzato in 3 giorni, può vede aiutare tutti i loro sogni, può l'uomo osservare oltre gli orizzonti. Io credo nel suo nome tutto è possibile. Vieni, Signore Santo. Io credo nel suo nome tutto è possibile. Nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, è possibile. Nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, è possibile. Io credo nel suo nome tutto è possibile. Gesù. Io credo nel suo nome tutto è possibile. Ancora qualche minuti. In Gesù tutto è Abbiamo bisogno di te, Signore. possibile. Abbiamo bisogno di te, Santo, lode, lode. Alza la voce e adoralo con me. Siamo radunati nel tuo nome, papà. Siamo radunati nel tuo nome, adorandoti come Gesù ci insegna. Giovanni 4:23 dice che i veri adoratori ti adorano in spirito e verità. Tu che sei spirito, versetto 24 ti lascerai trovare. Lasciati trovare, Signore, dato che siamo nel regno di tuo amato figlio. Vogliamo vivere la benedizione che c'è in quel regno. Vogliamo ricevere l'insegnamento che fa parte di quel regno, affinché di vivere bene in quel regno di tuo figlio. Onde Shai. Vogliamo possedere spiritualmente parlando delle benedizioni e delle ricchezze che sono in quel regno. Nel nome santo tuo Cristo Gesù. Oh, insegnate, educati come si vive in quel regno. Onde Shabbat Shai. Ore mama baba shire bebebe, onte canta shakasai. Alleluia, gloria a te. Santo, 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 degno. Lode, lode, lode. Dio ci ha liberati dal potere delle tenebre e ci ha trasportati nel regno di suo amato figlio. Io e te facciamo parte di un regno e che il re è Cristo Gesù. Ci sono delle regole, dei principi da rispettare in quel regno. Non si vive disordinatamente, non si vive nel peccato, non si vive nella santificazione, si vive nel ravvederci, nel cercare di essere veri. Bisogna conoscere le regole, le leggi anche di quel regno, perché Dio ci ha liberato dal potere delle tenebre e ci ha trasportati nel regno di suo amato figlio. Ora dobbiamo sapere come funziona questo regno, perché siamo figli di re. Il denaro non ci deve mancare, fratelli e sorelle mie. Ci sono delle regole, dei principi. Vedete, quando il Signore fa nascere Gesù nel mondo umano, rispetta le regole. Per quello che Maria rimane incinta, Dio. Vedete, Gesù sale, se tu leggi negli Atti degli Apostoli, capitolo 1:11, dice che Gesù sale. All'età di 33 anni Gesù sale su tranquillamente. Gesù poteva anche scendere così tranquillamente, ma come il nostro Dio è un Dio di legge, di regola, fa nascere rispettando le leggi umane, come un umano deve nascere. Dio che è creatore di ogni cosa lo rispetta. Noi non possiamo vivere nel regno di Gesù che papà ci può essere ribelle, viviamo come ci pare.
non rispettiamo gli angeli vigili, non rispettiamo gli angeli carabinieri, non rispettiamo gli angeli militari. Noi viviamo, l'angelo Michele è un angelo militare. Dio ti fatti vedere come è vestito. Chi ha dato all'uomo di creare, di prendere questi colori di vestiti e dire che è carabiniere, quando tu lo vedi comincia a guidare più bene di prima. Dammi un buon amen. Se l'uomo può darti questo effetto ancora più, papà. Ti ho detto che ci sono angeli vigili, ci sono angeli carabinieri, ma devi rispettare, perché questo regno ci sono delle regole, bisogna rispettarla. Non so se parla qualcuno stasera. Dio ci ha liberato dal potere delle tenebre. Nel potere delle tenebre, il regno delle tenebre. Si vive come si pare. Se vuoi tradire, tradisci. Se vuoi rubare un paio di ore, tanto questo datore di lavoro è pieno di denaro. Vedi, si vive disordinatamente. Ma nel regno di Cristo ci sono dei principi, c'è la verità, c'è la luce. Amen, alleluia, c'è la vita. E ci sono delle regole. Amen, alleluia. E Dio dice come bisogna vivere in quel regno, per quello che ci ha lasciato la Bibbia. Amen, alleluia. Mentre noi viviamo in questo mondo, c'è il regno. Amen, il regno del suo figlio. Ma quando noi entriamo a far parte di quel regno, la povertà non deve regnare in noi. Ma se noi entriamo in quel regno con lo spirito di essere tigro, di essere tigri, giusto l'italiano? Sono tigra, Tirchio. Amen. Se io entro con sentimento del regno delle tenebre, perché è un sentimento che non c'è nel regno di suo amato figlio. Non so se mi faccio capire il mio italiano, perché non è facile. Amen, alleluia. Amen. Allora tutti questi spiriti devi chiedere a Dio di liberarti. Amen. Se prima non davi, il Signore in quel regno di suo amato figlio bisogna dare. Dice, amen, se tu hai 3 jeans, un altro jeans devi dare a chi è nudo. Se tu hai 3 camicia, profetessa, sei quando ho sudato, in quel regno lì, hai 3 camicia, c'è uno che non ha, devi togliere una camicia, tenere 2, e sono le regole del regno. Amen, volevo insegnarvi che noi viviamo qui sulla terra, ma ci sono, noi ora siamo, dice che Gesù dice di no, di non toglierci dal mondo, giusto l'italiano? Ma c'è una separazione. Dio ci toglie spiritualmente nel potere, in quel regno delle tenebre, che finché non ti beccano tu scivoli. Tu hai 3 cellulari, appena la moglie va a toccare il cellulare, tu anche col sapone esci dal bagno e te da non scivolare per cadere. Cosa stai facendo, amore? No, perché ti stanno chiamando, ma fai i fatti tuoi, perché questo è il mio cellulare. Che problema hai? In quel regno la moglie può rispondere il tuo cellulare, può conoscere anche il codice segreto, ma nel regno delle tenebre non si può. È lì che vedrai i mariti che escono tutto con sapone, capelli sapone, bagno schiuma, fa troppa schiuma, dammi un amen. E diciamo, cosa stai facendo? Cosa stai? No, mettila giù, metti il mio cellulare, vedi gli occhi che diventano rossi anche con sapone. Nel regno di Gesù non c'è tutto questo, c'è la fiducia, c'è la verità, c'è l'amore, c'è la sincerità, sono i frutti dello Spirito Santo. Rispondi che mi stanno chiamando, non so chi è, può essere che è mia sorella, ma uomini che escono con sapone, bagno schiuma in Europa, guarda, esci così, cosa c'è? Il mio cellulare l'ho dimenticato, perché dovevamo fare veloce per andare in ristorante. Allora dovevi fare veloci e dimenticare di andare in bagno con il cellulare. Il regno delle tenebre, ci sono problemi. E c'è la morte. C'è la morte nel regno delle tenebre. Le sede rossa viene dal regno delle tenebre. Ma nel regno di suo amato figlio le sede sono bianche. Non c'è bisogno. Perché quella carne, lo Spirito Santo lo sottomette al Re, che è Cristo Gesù. Dobbiamo parlare di quel regno, conoscere. Perché io soffro se faccio parte di un regno che dalla bocca del pesce esce l'oro. Perché io faccio parte di un regno che papà Abramo era ricco, papà Giacobbe era ricco, papà Isacco non ne parliamo. Più ricco di tutti e due. In quel regno, mentre io dormo, Dio provvede. Ma perché io soffro ancora? Vuol dire che hai preso dei comportamenti
dei sentimenti, che non si entra in quel regno lì. Bisogna lasciarli nel regno delle tenebre. Voglio parlarvi del regno. È importante che tu sappi chi sei e che regno appartiene. È per quello che quando venivano i farisei e scribi non capivano, perché Gesù non li insegnava. Non gli insegnava le regole del regno. Vedete, in quel regno, ascoltatemi un po', poi preghiamo un po'. In quel regno, Pietro arriva davanti alla sinagoga, c'era un uomo zoppo, chi si ricorda? Pietro dice, io faccio parte del regno del cielo, non ho né oro né argento, ma quello che ho. Cosa ha Pietro? Non ha oro, non ha argento. Ah, Pietro, tu lo sai che in quel regno che viviamo senza soldi non compri qualcosa al supermercato. Pietro dice, io non faccio più parte di quel regno. Non ho oro né argento, ma quello che ho è, non so se parla a qualcuno, è più dell'oro e argento. Puoi avere tutti i medici doc, ma non hanno quello che ho. Quello che io ho, te lo do. Nel nome di Gesù, alzati e cammina. Questo io ho. E in quel regno di Dio c'è questo. Non vuoi far parte di quel regno? Perché si vive bene. In quel regno papà dice ti faranno la guerra, ma non ti vinceranno. In quel regno dice anche se ti daranno il veleno, quando vai a mangiare sui cibi, tu arrivi, oh, ma Daniele, io amo Daniele. Se io e te ci trovavamo sulla tavola di re Nabucodonosor, vedi quei belle carne al forno, che la faccia ti dice ciao bello, profetessa, ricordati figlio mio, profetessa, ma hai visto che vino, questo è l'ultimo vino, già la bottiglia costa 300 euro, e il re dice, allora, la servo, ma certo, Daniele dice di no, in quel regno devi seguire il re, in quel regno il tuo orecchio deve essere sensibile alla voce del re. Oh, voglio parlarvi, perché in quel regno non c'è povero. Anche colui che non ha oro e argento, quello che ha fa muovere. In quel regno, fratelli e sorelle, vergogna inferiore saprà che c'è un figlio di Dio. Tante volte si fa vedere queste evangelizzazioni che avvengono i miracoli. Tutto sono cose buone, ma noi dobbiamo lasciare qualcosa di quel regno, che i cuori si convertano dal dragone a Cristo Gesù, dal serpente a Cristo Gesù, dalla bestia a Cristo Gesù, dalla magia a Cristo Gesù, dal cartomante a Cristo Gesù. Perché Pietro dice non ho oro né argento, ma quello che io ho te lo do. Non ho bisogno di andare a prelevare. Nel nome di Yeshua Mashiach, alzati e cammina, perché questo io ho. Cosa hai di quel regno? Cosa possiedi di quel regno? Perché c'è tanto in quel regno. Il regno dà tanto. Sono figlia di Dio. Amen. C'è quel cantico che sono figlia di Dio. Stiamo a cantare. Amen. Alleluia. Voglio insegnarti, a me quando finiremo un po' il libro dell'Apocalisse, voglio parlarti un po', voglio presentarti. Israele, se tu vieni un po' più vicino a papà, vedrai gli angeli che sono vestiti di vigile. Dico, cosa state facendo? Erano lì ad arrestare gli angeli vestiti da carabinieri. Amen, alleluia. I militari, angeli militari. E tra loro c'è l'angelo Michele, l'angelo dei uomini. Quando Satana accusava Giosuè, Satana reclamava il corpo di Mosè, è l'angelo Michele che ha detto no, ti sgrida. Non ha detto l'angelo Michele, ti sgrida il Signore. Ci sono delle regole lì, c'è rispetto. C'è rispetto. C'è rispetto del re, c'è rispetto del papà del re, c'è rispetto del suo santo, c'è rispetto dell'unto. Non è che è paura, c'è rispetto. Non è paura, è il rispetto. Alleluia. Che sogno perché grande Dio mi accolga. Oh, shalababa. E lo penso e mi salvo il suo amore. Il suo amore. Alleluia. Che libero. Oh, viene a far parte del regno del suo amato figlio. C'è protezione divina, c'è vita eterna, c'è corpo che non si decomponga, c'è la
cittadinanza eterna, tutto in quel regno, c'è una dimora che la casa è costruita con diamanti, la pianta è oro puro, fino a far parte del regno di Suo amato Dio, Gesù Cristo di Nazareth. Oh, Matascena, sai. Libero Sara, Sì. sono figlio suo, sì così. Oh, ci ha liberato Nella delle tenebre. per me Si lapida, non si perdona. sono Alleluia. figlio suo, sì così. Adora. Sono scelto Sì. da quello Gesù. che Dio dice di me. Alleluia. Mi sostiene Alleluia. da quello che Dio dice di me. Oh, Sono scelto Alleluia. da quello che Alleluia. Dio dice di me. Mi sostiene da quello che Dio dice di me. Sì, che Dio dice di me. Libero Sara, sono figlio suo, sì così. Giovanni capitolo 1 Nella chi lo accetta e ti fa diventare figlio di Dio. Vivi sapendo che sei una figlia di Dio, non sei una persona qualsiasi. Alleluia, oh Madonna, scendente camada, ed scendente baba, onde scendente baba, onde scendente baba. Alleluia. Che le libera, Oh, libera Saro, Gesù, sono figlio suo, sì sì così. così. Nella casa Sua, per me posto c'è, fai parte del sono regno, tu sei figlio figlia del regno, e per noi ci chiamiamo fratelli e sorelle, perché tu sei figlia del regno. Oh, lì non c'è la morte, lì non c'è la perché lì non si lavora. Alleluia. così. Nella casa sua per me posto c'è, sono figlio suo, Sì, è così. sono scelto che da quello Non è colpa che mia. Dio dice di me. Perché il grammo di mia madre mi ha scelto, mi ha scelto. Che Dio dice di me. Sono scelto, credo quello Alleluia. che Dio dice di Gloria a me. Gesù. Mi sostiene, Alleluia. credo quello che Dio dice di me. Sì, che Dio dice di me. Che le libera Sara, sono figlio suo, sia così. Nella casa sua, per me posto c'è, sono figlio suo, sia così. Gloria a Dio, acclamalo. Come guardarci Gesù. Mamma mia. Sono Chi figlio poteva darci Gesù? sia così. Chi poteva darci Gesù se non è papà? Ma tutti quelli che l'hanno ricevuto e gli ha dato il diritto di diventare figli di Dio. A quelli cioè che credono nel suo nome. Tu credi nel nome di Gesù? Amen. Allora tu sei figlio di quel regno. Tu non sei una donna, quando dico che non sei una persona qualsiasi, è la verità. Tu vivi momentaneamente qua, è solo un passaggio per le sorelle mie. Alleluia, benedetto è il nome di Gesù. Ireberebere şerabakente lebere şekata labara serebe şerebekente iraba şerebekente lebere şekanta labara şarabakente lebere şeka irakante labara şekata labara şasre rebekente lebere şerabasse irebere kente lebere şerebekere lebere şerebekente lebere şeka irakante labara karabara şekanta labara şeka irakante labara şasre rebekante labara şeka erebekente lebere şerabassa rakante labara şeka. Alleluia. Pietro con Giovanni fissando gli occhi su di lui
disse: guardaci. Ed egli li guardava attentamente, aspettando di ricevere qualcosa da loro. Ma Pietro disse: dell'argento e dell'oro io non ne ho, ma quello che ho te lo do. Nel nome di Gesù Cristo di Nazareth, alzati e cammina. Io non ne ho dell'oro e d'argento, ma in quel regno abbiamo qualcosa di straordinario, abbiamo qualcosa di glorioso, e Pietro lo usa. Ma che Pietro è quello che aveva rinnegato, perché non sapeva cosa vuol dire far parte di quel regno. Ha detto: ma tu sei come lui, sei un Galilea. No, io non conosco questo uomo. E tanti di noi facciamo parte del regno, ma rinneghiamo di conoscere o di far parte di quel regno. Ma quando Pietro prende coscienza e si rende conto del valore di essere figlio di Dio, fratelli e sorelle mie, Pietro comincia a usare le cose che sono in quel regno. C'è potere. Oh, te shakasai. E tanti di noi, fratelli e sorelle, non entriamo come dei principesse e dei principi, anche davanti al datore di lavoro. Non ho detto di andare a insultarlo, ma fratelli e sorelle miei, tu sei un figlio di un re. Amen. Tu sei una principessa, un principe. Non puoi sempre limosinare, fratelli e sorelle miei. Devi mettere la tua mente, alleluia. No, fratelli e sorelle, dobbiamo capire, tante volte abbiamo troppo paura. Abbiamo troppo paura. Abbiamo troppo paura di tutto. E a questa età. E poi no, non possiamo sempre limosinare. Fratelli e sorelle mie, noi abbiamo l'autorità, ma dobbiamo essere uno con lo Spirito Santo. Quello che noi diciamo è quello che avviene. Anche noi possiamo essere seduti e hanno dei dossier e dice: Signore, solo se non sono figlia tua. Tu hai detto che sono figlia tua e io ho detto di sì, che questo dossier dove l'hanno messa, che la tirano fuori, e la cosa avviene. Noi non sappiamo come quando Pietro dice: ma la donna viene, ma tu sei uno, ma tu, Pietro dice: no, io non la conosco, no, io non so. Ma quando Pietro sa cosa vuol dire appartenere a quel regno, essere figlio o figlia di quel regno, non ha argento né oro, ma quello che è tremendo, muove la città, muove il paese. Dice: argento e oro non ne ho, perché ho avuto di più. Quello che ho io te lo do. Nel nome di Gesù, alzati, perché faccio parte di un regno che è più potente del regno delle tenebre. Mentre tu usi le cose sporchi o entri nei bagni per rubare le cose sporchi che un ingiusto ha per praticare, io non ne ho bisogno, basta che delibero. La Bibbia dice che ogni cosa è stato creato dalla parola. Mentre tu c'è che io delibero, mentre tu deliberi io condanno. Oh, Isaia 54:17. Devi sapere come usare il potere di quel regno. Non stare sempre come una poverina. Devi imparare come l'apostolo Paolo. Dice che lui è stato gioioso quando aveva, quando non aveva. C'è chi quando non ha denaro, Satana lo schiaccia lì. E cosa vuoi? Ma manca cosa? E cosa vuoi? Che vai da rubare? Non c'è. Israele, se c'è 2 carote lo vogliamo, mangiamo. Dammi una me. Non possiamo essere come, no, a casa. Fratelli, se dobbiamo imparare. L'apostolo Paolo dice in Filippesi, benedice già, che il mio Dio vi provvederà e vi benedirà abbondantemente. Sono in Filippesi, perché lo sostenevano economicamente a Paolo. Lo sostenevano economicamente. Il mio italiano si capisce. E lui li benedice. Ma Paolo dice che lui ha imparato a vivere quando c'è l'abbondanza, quando non c'è. Quando c'è l'abbondanza c'è il profumo che appena muove il braccio, tu già sai che c'è un po' di denaro, fammi fare un po' il pascià, dammi una me. Quando non c'è, mette la camicia: Signore, sono qui per adorarti, sei tutto per me. Ma oggi oggi noi non siamo qui, alleluia. Poi quando c'è, mamma ti vogliamo bene, però dobbiamo andare qua a mangiare il gelato, dammi una me. Dio è contento e c'è amore, c'è gioia, perché in quel regno c'è la pace di Gesù che il mondo non ha. Perché per far prendere parte di quel pace bisogna appartenere a quel regno, a quel re che è Cristo Gesù. Alleluia. Siamo qui per adorarti.
Non abbiamo più paura della magia. Non abbiamo più paura delle pratiche di stregoneria. Cristo ci ha liberato da tutta la spazzatura. Siamo figli di Dio. Possiamo compiere miracoli perché? Perché lo Spirito che è Spirito Dio. È così. A te, Signore, il perdono tu ci hai dato. È Pietro che accetta di morire come nostro Dio. Pietro rifiuta che mette la sua testa su perché dice non sono te, io sono che un servo. Ma era quel Pietro che diceva io non lo conosco. Oh, no, io non conosco. Ah sì, che tu eri con lui. No, io non conosco. Non sono ancora accetto di quel regno. Che lo Spirito Santo ti aiuta a sapere chi sei. Tu appartieni a un regno. Tu sei un figlio di un regno. Non sei un uomo qualsiasi. Non hai bisogno di nessuno perché hai avuto la cosa più straordinaria sulla terra dei viventi. Perché puoi avere tutto e non avere Gesù. Ma se tu hai Gesù, tu hai tutto. I nostri cuori a te, Signore. Il perdono tu ci hai dato per le nostre iniquità. Ci amiamo, Li hai gettate in fondo al mare e nella libertà in te viviamo. Alleluia. Anche a te questo cantico poi proclameremo un po' della parola di Dio. Grazie per la salvezza. Grazie per il Perché per far parte di quel regno deve essere salvato. Deve accettare Gesù. Nascere di nuovo. Come lui è nato umanamente. Gesù. Amen. Devi nascere di acqua e di spirito per far parte di quel regno. Tutti i giorni della nostra vita. Che Dio ti mostra cosa possiedi. Che l'Eterno ti mostra cosa hai. Che Dio ti mostra che figlio sei. Che l'Eterno ti mostra, fratello. Tutto ciò che abbiamo rimane qui. Cristo ci sta dando di più di qui. Parleremo delle cose profonde tue. Ci prenderai per mano. Le nostre lacrime asciugherai Per stare uniti a te. Grazie per la salvezza. Grazie per la salvezza. Grazie per il tuo Grazie per amore. aver dato Gesù. Grazie per la tua vita che per noi desti, Signore Gesù. Con te vogliamo godere tutti i giorni della nostra vita, e quando tu ritornerai dal cielo, mio Signore Gesù. Un giorno tutti quanti insieme uniti a te, parleremo delle cose profonde tue. Ci prenderai per mano e nostre lacrime asciugherai per restare uniti a te per l'eternità. Grazie per la salvezza, Dillo grazie grazie. per il tuo Oh, papà, amore, grazie per grazie Gesù. per la tua vita e per noi desti, Signore Gesù. Con te vogliamo godere tutti i giorni della nostra vita, fin quando tu ritornerai dal cielo, mio Signore Gesù. Un giorno tutti quanti insieme uniti a te, parleremo delle cose profonde tue. Ci prenderai per mano e nostre lacrime asciugherai per restare uniti a te per l'eternità. Un giorno tutti quanti insieme uniti a te, parleremo delle cose profonde tue. Ci prenderai per mano e nostre lacrime asciugherai per restare uniti a te
per l'eternità. Ma acclamare il Signore Per per la salvezza. per l'eternità. Amen, alleluia. Vuoi programmare qualche un 10 minuti? Mi sente il cuore. Amen. C'è talmente gioia da stamattina. Alleluia. C'è talmente gioia che io non so come spiegarvi, fratelli e sorelle. C'è una gioia veramente. Ho detto, Signore, qualcosa hai fatto, perché c'è una gioia veramente, fratelli e sorelle mie, che solo Dio può dare questa gioia. Ci sono dei giorni che ti alzi, sei nella gioia. Quando dici andiamo a fare colazione, tutti sono pronti. E ci sono dei giorni che ti dicono no, non ha voglia di venire, vuol dire che non è peccato abbastanza. Alleluia. Non parlo che quando vogliamo stare un po' più con il Signore lì che tutti ci vogliono bene. Attenta anche lì di no, perché ieri non mi è voluto bene, mo adesso che devo pregare mi vuoi bene. Attenta, dammi un amen. Lo sai che mi amerete, dammi un buon amen. Alleluia. Allora dicevo che ci sono quei giorni lì, anche tutta la famiglia. Un giorno, una domenica, io e mio marito abbiamo deciso di andare a fare colazione. Non ho comunicato ai miei figli. Ci siamo trovati nello stesso posto. Mentre mio marito cercava di parcheggiare la macchina, lui grida, ecco i tuoi figli. Ho detto, ma mica sono solo i miei, sono anche tue. Perché si è detto, finalmente sarò un po' con mia moglie. Appena stavo cercando di parcheggiare, gira e dice, ecco i tuoi figli. E ci siamo trovati insieme, senza volerlo. Abbiamo fatto colazione una domenica mattina. Non abbiamo programmato. Non so se eravamo venuti da un viaggio e poi dovevamo tornare a fare il culto e abbiamo fatto non hanno pagato, ha pagato il papà, però ha detto la prossima volta cerchiamo con il navigatore dove è lui, così paga lui. Amen. Sono delle cose che vengono da Dio, bisogna goderle, non c'è bisogno di avere 100.000 euro, no, bisogna imparare, fratelli e sorelle. Guardate che c'è tanti che non sono pieni. Tu mi dirai magari profetessa, almeno se, ma quel poco che noi abbiamo è tanto, c'è chi non ne ha, c'è chi ha finito un mutuo, la guerra ha distrutto la sua casa, c'è chi non può più andare a scuola, c'è chi vede i suoi figli che non ha un futuro perché la guerra le ha rubato tutto e siamo nella stessa terra, nello stesso cielo. Israele, bisogna imparare a dire grazie per la salvezza, grazie, e dobbiamo cercare di litigare meno, fratelli e sorelle, dobbiamo combattere per litigare di meno, sopportare per non litigare, cercare anche di comportarci bene per non far arrabbiare. Dammi un buon amen. Collaborare insieme, amandoci gli uni e gli altri. Apriamo Neemia 13, ora prendiamo un po' la parola, prendo solo 10 minuti, non di più, perché non è che ne abbiamo tanto, a me 2 ore non basta. Dico alla chiesa che è contento quando tocca la sorella Sara, il fratello la Sara, perché loro 1 ora e mezza hanno finito tutto. Oggi c'era la sorella Sara, la profetessa non basta neanche 2 ore. Amen. Alleluia. Neemia capitolo 13, versetto 1 a 2. Amen. In quel tempo si lesse in presenza del popolo il libro di Mosè e vi si trovò scritto che l'ammonita e il moabita non debbano mai entrare nell'assemblea di Dio. Ripeterete insieme a me versetto 2, perché non erano venuti incontro ai figli di Israele con pane e acqua, e perché avevano comprato a loro danno Balaam affinché li maledisse, ma il nostro Dio convertì la maledizione in benedizione. Di Signore, chiunque si è incaricato per andare da un'invocatrice come il re Saul, dei spiriti o dei Balaam, per proclamare parole di maledizione, cancellali papà in parole di benedizione, cancellali con il sangue di tuo figlio e benedicici nel nome di Cristo Gesù. Ester 9, 12, 14.
Io ho detto che questo è l'antipasto, giusto in italiano? Perché sarebbe buono farla domenica, farla quando il suo santo lo dice, perché libera subito, amen. Libera il cuore, libera la mente, ci dà piacere, liberandoci abbiamo piacere di essere alla presenza di Dio. Essere 9, 12 a 14. Essere capitolo 9, versetto 12 a 14. Potete già ripetere con me. Il re disse alla regina Esther, Il re disse alla regina Esther, la residenza reale di Susa, nella residenza reale di i Susa, giudei hanno ucciso, i giudei hanno ucciso, hanno sterminato 500 uomini hanno sterminato 500 e uomini 10 figli di Amma, e 10 figli di Aman, che avranno mai fatto nelle altre province che avranno mai fatto nelle altre province del re. del re. Che cosa chiedi ancora? Che cosa chiedi ancora? Ti sarà dato. Ti sarà dato. Che altro desideri Che altro desideri l'avrai. l'avrai. Di Signore, Signore, come Esther come Esther è stata esaudita. è stata esaudita. Io sono moglie Io sono di un moglie re. di un re. Io sono moglie Io sono di un moglie re del re. del re dei re. Che la giustizia Che la giustizia che il re ha concesso a che il Esther, re ha concesso che a mi Esther, sia concesso che dal mi mio sia sposo, concesso dal mio re sposo, del re Cristo re Gesù, del re Cristo nel nome di Gesù, Nel nome che di avviene Gesù, la che restazione avviene la di restazione tutti coloro di tutti che coloro mi perseguitano, che mi che perseguitano, meritano la mia che morte, meritano la mia che mi morte, tengono o mi o bloccano. che mi tengono, mi bloccano. Nel nome di Nel Gesù, nome di Gesù. nel nome di Nel Gesù, nome di io Gesù. chiamo Io chiamo in qualità di moglie di questo re, in qualità di moglie di questo re, Gesù Cristo, Gesù Cristo, che ora che ora l'esercito celeste, l'esercito i celeste, vigili, vigili, angeliche, angelici, i carabinieri, i carabinieri, i militari, i militari, come Eliseo disse, come Eliseo quelli che disse, sono con noi coloro che sono con sono noi, più sono numerosi più numerosi di quelli che sono contro di di coloro noi. che sono contro di Ora noi. come Esther fu esaudita, Ora come essere questo così io Dio, credo così io credo a questo a sposo, questo sposo, a cui sono a moglie, cui sono che è moglie, Gesù Cristo di che è Gesù Nazareth, Cristo di che Nazareth, scendono ora che scendono e che ora, la giustizia mi e sia che la fatta giustizia mi sia come fatta, fu fatta a Esther Giudei. come fu fatta Nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. entrate ora Entrate nelle ora loro conferie, nelle loro nella loro conferie, assemblea, nella loro assemblea, nella loro casa, nella loro casa, demolite il loro altare demolite il loro e altare, che tutto ciò che hanno e che rubato tutto ciò che hanno ci rubato venga a essere restituito ora ci venga a essere in restituito qualità ora, di moglie dell'agnello, moglie dell'agnello, in qualità di moglie del re del re, in qualità del moglie di Cristo Gesù, che ora vieni, che il cielo si apre e la cosa sia fatta come è stata fatta per essere nel nome di Cristo Gesù. E tutto ciò che hanno preso di che me tutto ciò che hanno preso di me, mi viene la restituzione, che la mano di mio che la padre mano di mio padre diventa pesante, diventa pesante, come fu pesante come fu pesante davanti ai Filistei, davanti ai Filistei, per l'arca di Dio, per l'arca di davanti Dio, a Dagon, davanti a Dagon, l'eterno mostro, l'eterno mostro, che egli è Dio, egli è Dio, che tuttora che tuttora ogni demone di ogni Dagon, demone di Dagon, ogni demone di Baal ogni demone di Baal cade cade nel nome di nel Gesù, nome di Gesù, nel nome di nel Gesù. nome di Stasera Stasera vado a casa vado a casa come regina come regina benedetta benedetta dal mio re, nel nome di nel Cristo nome di Gesù. Cristo Oh, Manda Gesù. Shaka Baba. Onde shi sentele baba baba, ire manda shere kentele baba, ire kente kintele baba shika baba, omanda shere kentele baba, igente shere baba tile baba, omanda shere kentele baba, igente shika santala baba, omanda kintele baba, ikentele baba, omanda sha santala baba. Oh, la tromba suonerà perché lo sposo vieni, omanda kintele baba sheka. Nessuno può impedire quel giorno, nessuno può impedire quell'ora. Alleluia. Gloria a Dio. Allora Esther disse,
Se così piace al re, Se così piace al re, o dire nel suo orecchio, se così piace al re, se così piace al perché re, ti sente il suo dire vicino a te, sei la regina, sei la sposa, stai parlando al re del re, se così piace al re, se così piace al se re, così piace al se re, così piace al se re, così piace al re se del così re, piace al re del sia re, permesso sia permesso ai giudei ai che giudei sono a Susa che sono a di Susa fare di fare anche domani anche domani quello che era stato decretato quello che era stato per decretato oggi per oggi e siano appesi e siano appesi alla forca alla forca i 10 figli di i Ama 10 figli di Ama. Signore Signore, nel nome tuo, nel nome tutti tuo. coloro che hanno preparato una forca tutti coloro che hanno per preparato una togliermi la forca, vita, per togliermi la vita della mia famiglia, la vita della mia famiglia, che scendono che scendono come 10 figli di come Ama. 10 figli di Ama. Padre, Padre, in qualità di moglie dell'agnello, in qualità di moglie in qualità di dell'agnello, moglie come in Esther, qualità di moglie che avvieni come ora, che avviene ora, nel nome di nel Gesù, nome di che avvieni Gesù, ora, che avviene ora, nel nome di nel Cristo nome di Gesù. Cristo Gesù. E il re ordinò E il re ordinò che così fosse fatto. che così fosse fatto. E il re ordinò Che il re ordinò che così fosse che così fatto. fosse fatto. Di così il mio re Così il mio re ordina che così sia ordina fatto. che così sia Oh, fatto. il mio re, il Cristo di Dio, ordina che così sia che fatto. così sia fatto. Ora avvieni, Ora avvieni. perché il re ha deliberato, non è revocabile, perché c'è il sigillo, perché c'è il sigillo, oh che re del re, nel nome santo tuo. Oh, Madaki te sheka, alleluia. Il decreto fu prolungato Il decreto fu a prolungato Susa a Susa e i 10 e i figli 10 figli di Ama di Ama furono impiccati. furono Di impiccati. che così Che avviene. così avviene. Chiunque si è alzato contro di Chiunque me, si è alzato contro dato di che me, la mia battaglia non è contro carne né dato che sangue, la mia battaglia non è contro ma che sangue e avviene carne, così ma che spiritualmente. avviene così Chiunque si è spiritualmente. nascosto Chiunque si è nascosto o nei bagni o nei bagni o nella sala o nella sala o nelle stanze, o nelle stanze, ogni angolo ogni angolo che l'esercito celeste l'esercito celeste entra in azione ora, entra in azione ora, nel nome di Cristo nel Gesù, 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 nome di Cristo che così che avviene, così avviene, perché io ho perché io ho più di quello che ha Esther. più di quello che ha Esther. Il mio è il re del Il re, mio è il re del il re. mio è il Signore del Il mio è Signore. il Signore dei Egli Signori. disse: chi mi tocca lo tocca, Egli disse che mi tocca, lo che tocca. ora sia toccato. Che ora sia Quello toccato. che cercano la mia Quello morte che cercano e la mia morte, rovina, e la mia rovina. nel nome di Cristo Nel Gesù, nome di Cristo Gesù. nel nome di Cristo Nel nome di Gesù, Cristo Gesù. nel nome di Cristo Nel nome Gesù. di Cristo Gesù. Ancora 5 minuti ci siete o siete Amen. stanchi? Matteo 7:7, tenete in mano destra, Giovanni 14, 13 a 14, c'è il cielo aperto, andrai con tanta benedizione e Dio Signore di Amen. liberare le tue strade, di liberare chi ha rubato il tuo biglietto d'aereo, che l'Eterno lo tocca, o devi pregare che avviene la restituzione. Quando tu hai la comunicazione devi pregare finché non vedi la restituzione, non lasciare Israele, non lasciare i voti o le pensioni dei tuoi figli. Non se ti dicono che no, c'è questo, devi essere arrabbiati, come se ti arrabbiassi fisicamente, spiritualmente. Ma se tu fai, Signore, no, hanno fatto una cosa brutta, non ti hanno chiesto il permesso, hanno provato delle cose, allora ti dice no, amen, e così avviene spiritualmente. Perché chi ti attacca e viene spiritualmente, non viene fisicamente, ma quando tu ti arrabbi lui lo riceve. Che Dio ti mostra come sei spiritualmente, fratelli e sorelle mie, non siamo creati solo corpo, siamo anche spiriti. Dice ti conoscevo. Alleluia. Voglio insegnare bene questo, così lo capiamo.
Chiedete vi sarà dato. Chiedete vi sarà dato. Cercate e troverete. Cercate e troverete. Bussate e vi sarà aperto. Bussate e vi sarà aperto. Perché chiunque chiede riceve. Perché chiunque chiede riceve. Chi cerca trova. Chi cerca E trova. sarà aperto a chi E bussa. sarà aperto a chi bussa. Chiedete e vi sarà dato. Chiedete e vi sarà dato. Di Signore. Signore, Tutto ciò che è stato no. tutto ciò che è stato Che era no, benedizione che è mia. benedizione Nel mia, 2025 nel 2025 sia deliberato da mio sia padre. deliberato dal mio padre. Di sì. Di sì. Chiunque ha rubato qualcosa di me. Chiunque ha rubato qualcosa E di io me. tuttora cerco di andare, non E riesco. tuttora cerco di andare Che avviene la verso, restituzione. che avvenga la restituzione. Nel nome di Cristo Nel Gesù. nome di Cristo Gesù. Dice cercate e troverete. Cercate e troverete. Perché io trovo tutto ciò che cercavo. Io trovo tutto Nel ciò nome che di cercavo. Cristo Nel Gesù. nome di Cristo Dice Gesù. bussate e vi sarà aperto. Bussate e vi sarà Perché aperto. le porte che hanno resistito nel Le porte 2025 che hanno resistito nel 2025 si aprono ora si per me. aprono ora per me. Nel nome di Nel Cristo nome Gesù. di Cristo Gesù. Perché dunque chiunque chiede riceve. Perché dunque chiunque chiede riceve. Io ricevo. Io ricevo. Chi cerca trova. Chi cerca trova. Di che io trovo. Io trovo. E sarà aperto a chi E sarà bussa. aperto a chi Di che bussa. ogni porta mi è aperto. Ogni porta mi è Perché ciò aperta. che Dio apre. Perché ciò che Dio apre Nessuno può chiudere. Nessuno può chiudere. E quello che Dio E chiude. quello che Dio chiude Nessuno può aprire. nessuno può aprire. Che la porta dell'uomo Che la forte porta dell'uomo sia forte sigillato sia ora. sigillata ora. Che quello che mi perseguitavano, le loro porte sono sigillati. Quello che attaccavano i miei figli, le loro porte sono sigillati. Di Padre, nel nome di colui a cui sono sposa, che ci sia separazione di strada. A quelli che mi cercavano per rubare le mie benedizioni, perché hanno venduto nel mondo spirituale le loro benedizioni per avere potere satanica. Ora attaccano i giusti per rubare le loro benedizioni. Padre mio, chiudili gli occhi, chiudili l'orecchio, che l'invisibilità che avevano cade ora, che l'invisibilità che avevano gli sia tolti nel nome di Gesù. Mostrameli, mostrameli nel nome di Cristo Gesù. Nel nome di Cristo Gesù. Separa le mie vie nel mondo spirituale, separa le mie strade nel nome di Gesù. Separa tutto di me e di loro. Se mi trovavano e mangiavano dove che mangiavo, Padre mio, metti separazione. Hai detto chiedete, io chiedo nel nome di Cristo Gesù. Giovanni 14, 13 a 14. E quello che chiederete nel mio nome lo farò, affinché il Padre sia glorificato nel Figlio. Dica Signore, glorifica il Padre. Glorifica il Padre. Di Padre, Padre, glorificati nel Figlio, glorificati nel Figlio, affinché io, Isaia 43:10, Isaia 43:10, che io sia il tuo testimone, nel nome di Gesù. Allora, voglio insegnare alla Chiesa che tante volte noi abbiamo il sì, ma è un sì che non viene come noi lo vogliamo. Non so se mi faccio capire. È come noi abbiamo fatto una richiesta di lavoro, e facendo questa richiesta di lavoro ti chiedono: tu hai questo, tu hai mezzo, tu hai il motorino, tu hai questa, e noi diciamo di no. È reale che noi non abbiamo il motorino, non so se mi faccio capire, ma in verità noi abbiamo il motorino, perché facendo parte di quel regno noi abbiamo tutto, anche se realmente non ne abbiamo. È un'altra dimensione della fede, è un po' complicata mentalmente, nella mente umana a capire, perché Gesù dice: l'acqua era nella barca, e dice ai discepoli: uomini di poca fede, non ti importa che noi stiamo morendo, Gesù, e tu stai lì a dormire? E tu dirai: ma Gesù, ma Gesù, non vedi? E Dio diceva: ti hanno seguito, ma guarda, ma che cosa stai facendo? Ma Gesù, ma Gesù, guarda, ma tu sei Dio, ma... Quando Gesù si alza, grida il vento e calma l'acqua, perché sono dei spiriti che si sono alzati. Ma che tu hai quel potere lì.
È difficile poter sorelle, ma tante volte il Signore lo permette per maturare la nostra fede. E Gesù conclude uomini di poca fede. In realtà tutto quello che io e te domandiamo appartenendo a questo regno è tutto sì. È difficile. Tante volte quando noi chiediamo una cosa, l'uomo forte lo sa che se noi lo riceviamo, la nostra fede sarà ancora più forte. Perché Dio è reale. Papà, questo è per te. Domenica era per Gesù. Papà, questo è per te. Se tu hai un papà, mangiamo fratello Lassan, felice, e che i vostri figli hanno un bisogno, e questo gli serve per andare a scuola. È importante, è fondamentale. Loro non possono andare a scuola senza quello. E vengono, papà, io ho bisogno. Prendiamo l'abbonamento del treno. Senza l'abbonamento loro non possono andare perché hanno bisogno di salire nel treno, mi capite? Può loro padre dire di no, di un bisogno che hanno? Non può, anche se toglierà qualcosa di lui, lo darà. Tante volte perché c'è la mamma, perché sa che se tieni duro la mamma darà. Supposiamo che non c'è la mamma, lo darà. Anche se è l'uomo più cattivo, più metti tutto quello che vuoi, è obbligato a, così papà è obbligato a dare, perché ci ha già dato quello che non si poteva dare, che è Cristo. Amen. Ma è la fede. Amen. Perché tante volte quando noi chiediamo una cosa, non dobbiamo, a uomini incirconcisi di cuore, cioè che non credono, noi dobbiamo chiedere con autorità. E tante volte, se voi guardate, io ho studiato non tanto, però ho visto nella classe, ma lasciate stare i figli del direttore di banca, sono un po', hanno un modo loro, sono già amati perché sanno che il loro papà dietro, i figli a papà, non so come si dice, ma parlo di quelli che sono cresciuti o perché la mamma è da sola, sono soli, sono cresciuti bene, amen, sono cresciuti bene. Noi avevamo una lì, quando si alzava che parlava il maestro era Cuccia, perché aveva l'autorità. Noi dobbiamo pregare per la nostra autorità. Amen. Perché ascolta Israele, un principe ha autorità o no? Sì. Un uomo ricco, una donna ricca ha autorità o no? C'è una che dice che per il suo viaggio spende 40.000 euro. E poi è seduta, la insulta, dice, ma tu sei carino, mi sa che non fa niente. Insulta la conta ne vuoi, dopo ha finito la trasmissione e va a casa sua. I soldi sono suoi, se non preleva non esce 100 euro. Certo. Amen. Era tranquilla, tu insulta la conto ne vuoi. No, c'è gente in questo paese che non arrivano in fine mese, allora pensione, sono problemi tuoi, non è un problema suo. Tu non sai come lei ha fatto avere il suo denaro, lei dice che per il suo viaggio, nelle vacanze spende 30.000 euro. Che problema? Sono soldi suoi, le spende come vuole. Allora, io tante volte dico, no, mio marito, no, ma tu profetessa, quello che hai detto, io ho detto perché ci siamo noi. C'è un servo di Dio che ha detto, le donne hanno sempre soldi. Se il marito ha messo in mente che la moglie ha sempre soldi, dice no, perché sa che poi la mamma lo dà. Supposiamo che non c'è la mamma, lo darà sì o no? Allora Gesù dice, noi che siamo malvagi, sappiamo dare cose buone ai nostri figli, ancora più lui che è in cielo. Ma noi non prendiamo coscienza come Pietro, abbiamo paura di dire che apparteniamo sì a questo regno. Israele, noi dobbiamo solo prendere. E l'utto di Dio, papà Carambiri piangeva. Dice, ma è possibile che figli di un regno così ricco soffrono e cominciano a piangere? Hanno chiuso la telecamera, non ho messo le sue immagini. Dice, ma è impossibile che soffrite così, come se non sapete chi siete. Quando tu non sai chi sei, tu menti che conosci Gesù. Tu dici che non lo conosci. Come puoi non conoscere un re che appartiene al suo regno? Ma quando tu conosci il re del re, quando tu sei quello che sei, fratelli e sorelle miei, non hai più paura. Pietro ha avuto paura di morire? No. Giovanni l'hanno detto anche di non dire, perché sennò Erode ti uccide. Lascia perdere la storia di Erodias. Filippo non può venire a difendere tua moglie e tua moglie. Non aveva paura di morire, non stava parlando con un uomo qualsiasi. Non stava parlando con un militare romano, no, lui stava parlando con colui che aveva potere, ma ha detto tu, non è giusto che sia con la moglie di
tipo è l'amore di tuo fratello, Rogan si è sentita offesa, va a imparare a sua figlia a danzare. Lei impara a danzare fino a avere il cuore del re. E dice, chiedemi anche la metà del mio regno, io te la darò. E Erodia dice, vieni qua, chiede la testa di Giovanni. È così che è avvenuto. Ma noi abbiamo papà Dio. Quest'anno 2026 dobbiamo lavorare giusti per non essere stanchi. Se noi lavoriamo giusti, fratelli, ascoltatemi, e serviamo più Dio, i soldi ci basterà e saranno troppi. I soldi saranno troppi. Quello stesso soldi benedetto da Dio diventano troppi, perché ogni volta che i tuoi piedi toccherà il pavimento del supermercato sono scontati il 70% i cibi che tu hai bisogno. Deve spendevi 200, Dio ti fa spendere 50, esci con i sacchetti, ma ho fatto un affare, vado lì, no, è Dio che ha preparato per te. Io sono arrivata, se dice che oggi farete pesce, dovete mangiare pesce. Cioè, tu sai quanto costa il pesce? Appena tu tocchi 8 euro, appena tu tocchi 12 euro. Perché vabbè, come il Signore dice, ho cominciato a contare le mie monete, anche tu conti come me, dammi una me. Il Signore benedice questi soldi, adesso io entro per prendere i pesci che vuoi che noi mangiamo. Arrivo, quei pesci che pagavo tanto, ero orgoglioso che erano il 70%, delle pesci grosse così. Ho preso che non prendo, no, Signore, quanti pesci devo portare a casa? Pesce di 8 euro l'ho pagato a 3 euro. Tu pensi che sono qui a mentire? Per la verità, cosa mi dai? 8 euro, 12 euro, ho pagato a 3 euro. Ho pagato a 3,49 euro. I pesci che pagavo a 12 euro. Ma chi l'ha fatta? Il giorno, l'ora. Chi può fare questo se non è Dio? Non è il caso. Anche il caso c'è Dio. Amen. Nel caso di Zaccaria e l'angelo Gabriele era caso di papà. Giovanni deve essere comunicato perché Dio profetizza prima che il bambino arriva. Abramo fu profetizzato prima che arriva Isacco. Zaccaria fu profetizzato prima che viene chi? Chi? Giovanni. Isacco fu profetizzato prima che arriva Giacobbe come si chiama? Esau. Sono stati profetizzati. Perché tu credi che il tuo non verrà? Tu pensi che Dio è un bugiardo? Ma dai, non è un bugiardo, eh? Satana è bugiardo, Dio no. Attenta, preparati perché la cosa avverrà. Oh, non ho sentito l'amen. Amen. Amen. Leggiamo solo Salmo 91, poi vediamo un po' Apocalisse, anche se qualche versetto potranno più abbastanza tempo. Amen. Ascoltate che in quel regno non è essere unto di Dio, è una cosa in più nel regno. In quel regno io e te siamo figli, fratelli e sorelle mie, e voglio preparare per portare, perché la nostra mente sia aperta, perché noi viviamo in quel regno ma non sappiamo prendere parte di quel regno. Conosciamo la pace, Gesù vi lascia la pace, ma realizzare nell'essere nostro che il nostro spirito è nato di nuovo. Perché il mio naso, la mia bocca, quando sono stata battezzata più di 30 anni fa, sono sempre la stessa. Ma il mio spirito non è più la stessa, è nato di nuovo. Cosa dice il salmista Davide nel Salmo 51 a 10? Crea in me un cuore puro e metti in me uno spirito nuovo. Ma se già ho uno spirito, che spirito deve mettere in me? In Cristo. Non è che metti, il mio spirito nasce di nuovo. Io sono una nuova creatura in Cristo, perché il mio spirito nasce di nuovo, nasce che diventa uno con lo Spirito Santo. Per quello che in Romani 8, 16 dice che il mio spirito e il Spirito Santo attestano che io sono figlia di Dio. Ma devo camminare. No, il Signore non vuole così. Noi stiamo vivendo come Dio non vuole. Noi dobbiamo vivere come il Re comanda. Se noi andiamo in Inghilterra, ci andate, i miei figli sono andati in Inghilterra, hanno detto che appena una donna entra nel pullman, i maschi si alzano. Vedete, io devo andare là, dammi una amen. Dopo gli insulti di la donna taci, l'assemblea, devo andare là, dammi una amen. I miei figli hanno detto, mamma ascolta, appena noi arriviamo, siamo entrati nel pullman, vediamo tutti gli uomini così, e danno posto alle donne.
Ho detto che il posto mi sa che tante sorelle andranno là. Fratelli e sorelle, tu hai già visto come la donna è rispettata? In Inghilterra sì, la donna è rispettata, non c'è età. L'uomo si tiene in piedi a prescindere dalla sua età per far sedere qualsiasi donna. E poi lo meritano perché sono loro che partoriscono, o no? L'Inghilterra, in questo siamo d'accordo. Leggiamo insieme, ripeto poi voi. Chi abita al riparo dell'Altissimo riposa all'ombra dell'Onnipotente. Chi abita al riparo dell'Altissimo riposa all'ombra dell'Onnipotente. Io dico al Signore, Io dico al tu Signore, sei il mio rifugio tu sei la mia e la mia fortezza, la mia fortezza, il mio Dio in cui il confido. mio Dio in cui confido. Certo, Egli ti libererà dal lancio del cacciatore Certo, egli ti libererà dal lancio del cacciatore e dalla peste micidiale. e dalla peste micidiale. Egli ti coprirà con le sue penne Egli ti coprirà con le sue e sotto le sue ali troverai rifugio. e sotto le sue ali La sua fedeltà ti sarà scudo e corazza. la sua fedeltà sarà Tu non temerai gli spaventi della notte, tu non temerai il spavento nella freccia che vola di giorno, nella freccia che vola di nella peste che vaga nelle tenebre, nella peste che vola nelle tenebre, nello sterminio che imperversa in pieno mezzogiorno. nello sterminio che perverso in pieno mezzo. 1000 ne cadrà al tuo fianco e 10.000 alla tua destra, 1000 ne cadranno al tuo fianco e 10.000 ma tu non ne sarai colpito. ma tu non sarai colpito. Basta che tu guardi autorità con autorità. Tu guarda, No, devi dirlo con autorità, fratelli. E con i tuoi occhi vedrai il castigo dell'empio. e con i tuoi occhi vedrai il castigo degli empi. Poiché tu hai detto, Poiché tu hai oh Signore, oh tu Signore, sei il mio rifugio tu sei il mio e hai fatto dell'Altissimo il tuo riparo. e hai fatto dell'Altissimo il tuo riparo. Nessun male potrà colpirti, Nessun male potrà colpirti, né piaga alcuna si accosterà alla tua tenda, né piaga alcuna si costerà la tua testa. poiché egli comanderà ai suoi angeli Perché egli comanderà i suoi di angeli proteggerti di proteggerti in tutte le tue vie. in tutte le tue vie. Essi ti porteranno sulla palma della mano, Essi ti porteranno sulla perché il palma tuo piede non inciampi nessuna pietra, autorità. perché il tuo piede non inciampi nessuna Tu pietra. camminerai sul leone, Tu camminerai sulle che è la chiave onde del sasso, scusando dice del sarsi, e sulla vipera, e sulla vita. schiaccerai i leoncelli Schiaccerai gli e uccelli il serpente, poiché egli ha posto in me il suo affetto. che gli ha posto in me il suo affetto. Io lo salverò, Io lo lo salverò, proteggerò, lo proteggerò, perché conosce il mio nome. che conosce Egli mi invocherà, egli mi invocherà. di Signore io cammino. Signore, io Secondo la cammino parola che è uscita dalla tua bocca, con la parola che ci su ogni vipera ogni vita e leoncello, nel nome tuo Gesù. E io ti invoco, e io ti invoco. liberami nel nome di Cristo Gesù. nome di Mostrami i miei avversari Mostrami i miei nel avversari. nome tuo Cristo Gesù. nome tuo. Continuiamo e io gli risponderò. E io gli risponderò. Sarò con lui Sarò con nei lui momenti nei difficili. momenti Lo difficili. libererò, Lo libererò, lo glorificherò, lo glorificherò, lo sazierò di lunga vita e gli farò vedere la mia salvezza. farò vedere la mia salvezza. Amen. Vogliamo continuare? Prendi Isaia 54, 17. Ci ce la dà un buon amen? Amen. Isaia 54, abbiamo detto 17. Nessun'arma fabbricata contro di te riuscirà. Nessun'arma fabbricata contro di te riuscirà. Ogni lingua che sorgerà, Ogni lingua che sorgerà ingiustizia contro di te, giudizio contro di te. tu la condannerai. Tu la condannerai. Questa è l'eredità dei servi del Signore, Questa è l'eredità dei servi del la giusta ricompensa La giusta che ricompensa verrà loro da me, dice il che Signore. verrà loro da me. Nessun'arma fabbricata contro di te riuscirà. Nessun'arma fabbricata contro di te riuscirà. Ogni lingua che sorgerà Ogni lingua che in sorgerà giudizio contro di te, giudizio contro tu la di te. condannerai.
Questa è l'eredità dei servi del Signore, la giusta ricompensa che verrà loro da me, dice il Signore. La giusta ricompensa che verrà loro da me, dice il Signore. Versetto 15 nato, ecco, potranno fare alleanza, ma senza di me. Chiunque farà alleanza contro di te cadrà davanti a te. Ecco, potranno fare alleanza, ma senza di me. Chiunque farà alleanza contro di te cadrà davanti a te. Di Signore, in Isaia 55, versetto 10 a 11, dice: quando la tua parola esce dalla tua bocca, non torna a te vuota. Ora è uscita, falli cadere davanti a me, falli cadere davanti a me, confondili, papà, acceca il Spirito Santo e mostrameli, papà, nel nome tuo Cristo Gesù, nel nome tuo Cristo Gesù, nel nome di Cristo Gesù. Amen. Vogliamo accomodarci. Amen, alleluia. Gloria a te, Gesù. Amen. Rinfrescheremo la nostra mente su quello che abbiamo visto domenica. Abbiamo detto seconda parte, ma venerdì, Dio volendo, continueremo la seconda parte. Amen, alleluia. Noi abbiamo visto velocemente, non abbiamo potuto leggere anche dei versetti, anche per il tempo, ma voglio leggere dal versetto 1 a 6, che l'abbiamo visto. Apocalisse 3, 1 a 6, che abbiamo visto domenica. All'angelo della chiesa di Sardi scrivi queste cose. Dice: colui che ha i 7 spiriti di Dio e le 7 stelle. Io conosco le tue opere, tu hai fame di vivere, ma sei morto. Sii vigilante e rinforza il resto che sta per morire, poiché non ho trovato le tue opere perfette davanti al mio Dio. Ricordati dunque di quello che hai ricevuto e ascoltato, preservalo e ravvediti, perché se non sarai vigilante, io verrò come un ladro e tu non saprai a che ora verrò da te. Tuttavia a Sardi ci sono alcuni che non hanno contaminato le loro vesti, e essi camminano con me in bianche vesti, perché ne sono degni. Chi vince sarà dunque vestito di vesti bianche, e io non cancellerò il suo nome nel libro della vita, ma confesserò il suo nome davanti al Padre mio e davanti ai suoi angeli. Chi ha orecchio ascolta ciò che lo Spirito dice alle chiese. Di norma stasera dovevamo continuare con il versetto 7. Il versetto 7 parla della chiesa di Filadelfia. Dio volendo venerdì continueremo con il versetto 7 e vogliamo veramente prepararci per il libro dell'Apocalisse, perché dopo il versetto capitolo 3 Dio ci ha già dato l'altro capitolo che vuole che noi trattiamo insieme e veramente pregheremo. Abbiamo visto che nella chiesa di Sardi chi richiama la sua chiesa è Cristo Gesù. Amen, alleluia. Vediamo una chiesa che dice, colui che è capo della sua chiesa dice: sii vigilante e rinforza il resto che sta per morire. Amen. Se noi non siamo vigilanti, se noi non rinforziamo, rischiamo di morire. Quando siamo in chiesa ci viene di dormire. Fratelli e sorelle, non dico che non avviene. Amen, alleluia. Possiamo essere zelanti, ma con la stanchezza o una bella doccia per venire in chiesa può avvenire il sonno. Ci sta, fratelli e sorelle miei. Ma qui è una morte spirituale. E ci sono tante chiese che noi arriviamo, c'è tutto, il gruppo musicale è stupenda, c'è tutto, ma in realtà è una chiesa morta, perché è una chiesa che non è guidata dallo Spirito Santo, una chiesa che è il capo della sua chiesa non la guida, non si può. Fratelli e sorelle, vedete Gesù in Matteo capitolo 16, 13 a 20, e dice che io costruirò la mia chiesa e le porte dell'Ades non la potranno vincere. Gesù disse che lui costruirà la sua chiesa. Non ha detto che noi unti dobbiamo costruire la sua chiesa. Questo costruire non sono i muri, è la sua chiesa, è la chiesa spirituale, è la chiesa non muri, siamo noi quella chiesa. Gesù ha detto che lui la costruirà, non siamo noi a costruirla. Fratelli e sorelle, noi l'abbiamo trovata costruita.
Chi la costruisce è Cristo Gesù. Io costruirò la mia chiesa, perché Gesù sapeva che la sua chiesa sarebbe stata attaccata dalle porte della morte, dalla porta dell'Ades, dalla porta della... dice che costruirò la mia chiesa e le porte dell'Ades e dell'inferno. Gesù sapeva che la sua chiesa sarebbe stata attaccata, ma lui dice: io costruirò la mia chiesa e le porte dell'Ades e le porte del soggiorno dei morti non la potranno vincere, non la possono come si dice in italiano, sopravvaderla. È giusto l'italiano? Amen, alleluia. Allora è combattuta, ma non si può vincerla, perché ciò che Dio ha detto è quello che c'è. Allora quando noi vediamo le chiese e hanno chiuso e non ci sono più, e il pastore dice che non si ritrova più, non è stato costruito da Cristo. Perché la chiesa che Gesù ha costruito, fratelli e sorelle, sa che sarà provata, sa che sarà attaccata, ma quella chiesa è invincibile, non si può vincerla, perché chi ha parlato non è un unto, non è che noi unti costruiamo la chiesa, no, è Gesù che ha costruito la sua chiesa. Ha detto a Pietro: io, Gesù, costruirò la mia chiesa. Ha costruito con la sua vita, l'ha dato tutti gli armi. E tante volte quando quella chiesa è morta, perché quella chiesa, vedi, non vigila, non è vigilante. Quando è ripresa è ancora carnale. E si trova che no, lui ha parlato contro di me, perché ho fatto non era per me. No, fratelli e sorelle. Gesù dice alla chiesa di Sardi di essere vigilante, affinché rafforza il resto che sta per morire, poiché non ho trovato le tue opere perfette davanti al mio Dio. Vedi, Gesù anche a questa chiesa da presentare davanti a Dio. E chi è Dio? È papà, l'onnipotente, l'onniscienza. Quella chiesa che lui ha costruito la deve presentare a papà. Papà la deve approvare, deve essere approvato con il fuoco. Ricordati dunque di quello che hai ricevuto e ascoltato. Serbalo le cose che ascoltato. Per quello che ci sono delle chiese, i fedeli vengono, fratelli e sorelle, e che non è la chiesa che Gesù ha costruita. E i unti usano magie. Vediamo Balaam, dice che l'uomo che dorme i suoi occhi sono aperti, perché questi occhi si aprivano comunque, ma con la magia. Non so se mi faccio capire. C'è uomini che praticano il potere. Abbiamo visto quella che Paolo libera, quella donna, quando gridava: questi ascoltate, sono a un certo punto Paolo dice: basta, la sua non è disordinata, la sua santo è l'ordine, e grida, esce con lei, e lo spirito esce, ma è lo spirito di indovina, e la chiamavano profetessa. Allora la chiesa che è troppo gente che cade, e quello è caduto ieri, è caduto domani, lascialo sulla sedia, no? Predicalo la parola, perché non siamo noi che convertiamo, è la parola che converte, è la parola che ci tocca e ci dice: no, questo lo devo lasciare. Per chi? Per mia moglie, no, se la lasci per tua moglie ricadrai. Lasciala per Cristo Gesù, lasciala per il Re, che è il Re in quel regno che io e te apparteniamo. Chiesa di Sardi, fratelli e sorelle miei, abbiamo visto domenica. Dice amen, serbalo e ravvediti. Ci deve essere sempre in mente un ravvedimento, amen, perché Satana passa dall'orgoglio. Ci sono gli unti che hanno avuto, non so, 100 fedeli, non puoi più parlare con loro, sembra che volano, le scarpe a punti, i pantaloni stretti, e devono vedere che la cintura è di marca. Oggi ho messo anch'io qualcosa, almeno a me, vai a seduire le sorelle. Figlio mio, predica la parola. Non sei venuto a seduire le sorelle, non si seduce, si predica la parola. L'uomo ha bisogno solo della parola, non della seduzione. Quelle carezze così, io non lo so, fratelli e sorelle, vogliamo stare sani, tranquilli. Io non sono contro chi carezza, però per me, anche quando le sorelle vengono a parlare nelle orecchie dei fratelli, è un uomo sposato, parla con la sorella. Io sono antica, che la sorella parla con la sorella, che il fratello parla con il fratello. Non possiamo venire nell'orecchio, cosa si mette nel suo orecchio? Siamo una chiesa, fratelli e sorelle miei.
Amen, alleluia, bisogna stare attenta, Amen, e puoi accompagnare, no, ma l'accompagno, faccio la strada, ma tu sei un fratello, se tua moglie è con te, lo accompagni. Vedete, sorelle, Giuseppe scappa davanti alla moglie di Potifa. Perché è scappato? Poteva non scappare, poteva dire no, puoi stare lì, è scappato. Perché sapeva che se non scappava cadeva. Non dire no che una sorella o un fratello grande, no, Satana va a mettere l'amore anche una che ha 50 anni più di te. Perché come ti risponde, poi accende un po' il fuoco a casa, quella dice sì, Meleka, Dio ti libera. Appena tiri la testa fuori è un problema. Fratello mio, dammi un po' a me. Anche tu devi vigilare. È quello che sta dicendo Gesù alla chiesa di Sardi, vigila, affinché quello che tu hai non muoia. Vigiliamo a quello che guardiamo, vigiliamo a quello che ascoltiamo, vigiliamo, fratelli e sorelle, nel nome di Cristo Gesù. Amen, alleluia, alleluia. Tuttavia a Sardi ci sono alcuni che non hanno contaminato le loro vesti e si camminano con me in bianche vesti perché ne sono degni. Gesù sa e conosce la sua chiesa. Gesù sa e conosce la sua chiesa. Chi vince sarà dunque vestito di vesti bianche. Amen, alleluia. È Gesù, sono dei vesti che non è il tagliare di qui, non è la preta moda che lo fa, sono dei vestiti cuciti dagli angeli in cielo. Parla dei vestiti, che tagliare c'è su lì? Ma questi vestiti vanno cuciti, su non c'è magia. Che Dio non trasforma le cose, Lui crea, per quello che dà vita alla polvere che diventa delle zanzare. E i maghi di Faraone cosa dicono? Dicono, anche voi fate, no? Questo è il dito di Dio. Vedo che noi abbiamo il limite. Quando i due serpenti di Faraone esce il serpente di Mosè li ingoia, perché c'è un solo Dio, è colui che ha creato il cielo e la terra. È Lui il nostro papà. E noi facciamo parte di quel regno che Lui è il re, che Lui è Dio. E perché dobbiamo soffrire? Dobbiamo lasciare che la parola cresca in noi. Dobbiamo amare la parola. Dobbiamo avere del tempo per la parola, fratelli e sorelle. Noi ricamiamo tutto ciò che ci è stato preso ora per il nome e il sangue di Cristo Gesù. Amen. Dice che chi vince sarà dunque vestito di vesti bianche e io non cancellerò il suo nome dal libro della vita, ma confesserò il suo nome davanti al Padre mio e davanti ai suoi angeli. Chi ha orecchio ascolta ciò che lo Spirito dice alle chiese. Amen. Venerdì vedremo, alleluia, capitolo 7 che parla della chiesa di Filadelfia. E vogliamo essere pronti nel nome di Gesù. Vogliamo alzarci e pregare. Sono qui davanti a te, ai tuoi piedi, oh Padre mio, per lodare, perché degno sei, Signore. Padre, ascolta questa preghiera, perché so che senza te nel mio cuore non c'è luce, tutto è intorno a me. Tu che sei l'Onnipotente, a te offro il cuore mio, perché so che in mano tua come sole splenderà. Sono qui davanti a te, ai tuoi piedi, oh Padre mio, per lodare il nome tuo, perché degno sei, Signore. Padre, ascolta questa preghiera, perché so che senza te nel mio cuore non c'è luce, tutto è buio intorno a me. Tu che sei l'Onnipotente, a te offro tanti, perché so che in mano tua come sole splenderà. Amen. Signore, ti vogliamo lodare, adorare. La chiesa di Sardi ci porta a vegliare affinché di rimanere svegli. Vogliamo prendere esempio di coloro che sono vestiti di bianco,
e che ti seguono, Signore, nel nome di Gesù. Noi ci siamo radunati nel tuo nome per proclamare la tua parola, per lodare il tuo santo nome. Noi reclamiamo tutto ciò e bagniamo ogni mano. Chiediamo, Signore, che la spada, spiritualmente parlando, che esce dalla bocca dell'agnello, Apocalisse 1,16, possa tagliare ogni mano, queste mani che rubano, e che avviene la restituzione ora per l'opera compiuta a Golgotha, per quel sangue innocente e giusto che ha bagnato l'altare di Dio, che avviene la restituzione nel nome di Gesù. Tutto ciò che è nostro ora, nel nome di Gesù. Noi parliamo al cielo, alla terra, all'atmosfera, sottoterra, la restituzione di tutto ciò che è nostro per l'opera compiuta a Golgotha, perché è già compiuta. Noi siamo qui per adorare ciò che è già compiuta. Egli dice in Giovanni 19:30, ogni cosa è compiuta. Colui che si chiama l'Alfa e l'Omega, Apocalisse 21:16, ogni cosa è compiuta. Allora per il nome di colui che ha compiuto ogni cosa, sulla croce di Golgotha noi reclamiamo tutto ciò che è nostro ora, per quel sangue innocente e giusto versato e che ha bagnato l'altare di Dio, e Dio è rimasto soddisfatto affinché chi vuole credere in Gesù riceve salvezza e vita eterna, avviene la resurrezione di tutto ciò che è nostro ora, nel nome tuo Cristo Gesù. Padre, anche quando siamo deboli, dice l'Apostolo Paolo, quando sono deboli allora è lì che sono forti, perché la nostra forza non viene da noi, ma viene dallo Spirito a cui siamo tempio, nel nome tuo Gesù. Che il tuo nome sia innalzato, glorificato. Noi ti presentiamo al paese di Benegogne inferiore, papà, e di superiore davanti al trono della tua misericordia. Rappresentati il sindaco di inferiore e di superiore, papà, ti chiediamo di dargli saggezza e intelligenza. Rappresentati le forze d'ordine, ogni famiglia qui vive, tutti coloro che ci hanno seguito in diretta, papà, tu sai ciò che stanno vivendo, attraversando, li affidiamo al trono della tua misericordia, che la tua mano di grazia li raggiunga e li benedica. Padre, ciò che è nostro li sigilliamo nel tuo sangue. Noi non permetteremo a una mano spirito che ruba, papà, che sia decapitato nel nome tuo Gesù, e che avviene la resurrezione di tutto ciò che ha preso di noi, per quel sangue, quel nome che ha di sopra ad ogni nome, il nome di Gesù, che ogni ginocchio si piegherà. Filippesi 2:9-10, nel nome suo noi reclamiamo tutto ciò che è nostro, noi reclamiamo tutto ciò che è nostro, noi reclamiamo ora per quel sangue, per quella vita, per quel nome che ha ricevuto ogni potere. Matteo 28:18, ora Padre, nel nome tuo Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Amen, pace a tutti. Noi domani ci sarà la diretta, ma alle 5 di mattina ci sarà la preghiera per la primizia. Dio vi benedica, pace a tutti.